In arrivo 630.000 euro di fondi europei per l'acquacoltura, ma in Liguria il settore non riesce ad espandersi. Per Roberto Co della Maricoltura di Lavagna in Italia la burocrazia soffoca gli investimenti. In Fontanabuona piccole iniziative per il rilancio economico, a Bassi di Tribogna attivo un mattatoio per allevatori e produttori locali. L'obiettivo è valorizzare la produzione a chilometro zero. Disagi in vista per la viabilità nel Tigullio. Da lunedì e per 4 settimane l'Aurelia tra Chiavari e Zoagli resta chiusa di notte. Il 13 e 14 maggio senso unico alternato in via San Michele di Pagana. Limiti e potenzialità della tecnologia applicata allo sport e al lavoro sotto i riflettori. Nella sede di YLab convegno con Gozzi Campodonico, il giornalista del Sole 24 Ore Marco Bellinazzo. Buongiorno, benvenuti ad una nuova edizione di Tigullio. Oggi apriamo occupandoci di due settori, l'iticoltura e l'allevamento. In apertura i fondi che sono stati stanziati dall'Europa e approvati dalla Regione e che sono in arrivo, 942.000 euro per il settore della pesca della Liguria. Una cifra consistente del contributo andrà all'acquacoltura, sia a livello mondiale questo comparto è in espansione in Italia e nella nostra regione in particolare. I finanziamenti potrebbero andare persi. Sentiamo. Il mercato dell'acquacoltura è in crescita, l'Europa spinge per sviluppare gli impianti, i fondi ci sono, eppure in Italia si fa poca strada e in Liguria ad oggi non sembra esserci spazio per un'espansione del settore. Risponde così Roberto Co, gestore della Maricoltura di Lavagna, dopo essere venuto a conoscenza dei contributi europei approvati di recente dalla Regione. Si tratta di 942.000 euro per il settore pesca, di cui 610.000 per investimenti produttivi sull'acquacoltura e 20.000 per la promozione di nuovi operatori del settore. In Liguria, oltre agli impianti di Lavagna, ci sono soltanto quelli di La Spezia, dove si allevano i mitili. È difficile utilizzare i finanziamenti, dice Roberto Co. In Italia c'è una procedura burocratica lunga, poco chiara e contraddittoria a livello di decreti ministeriali. Il caos normativo maggiore riguarda il rilascio di nuove concessioni o l'ampliamento delle esistenti. La Regione cerca di fare qualcosa, spiega Co, ma non riesce. La richiesta di ampliamento delle gabbie da parte dell'acquacoltura di Lavagna, ad esempio, è ferma al palo. Così i fondi decisi dall'Europa in Italia trovano un ostacolo tra le pieghe della legge, con poche speranze per chi lavora in un comparto dato in crescita su scala mondiale. Presto, aggiunge Co, supererà quello della pesca. Gran parte del pesce proviene dall'estero, prosegue, e la pesca è al limite dello sfruttamento, mentre la richiesta è in aumento. L'acquacoltura garantisce numero e qualità, dice invece, laddove rispetta i parametri. A tutto ciò si aggiungono i danni provocati a Lavagna dalla mareggiata 2018. Ad oggi sono state recuperate 10 gabbie, ma ci sono ancora da sostituire le linee di ormeggio. A giugno si potrà sapere con più precisione la data di ripristino dell'impianto, ma per recuperare il danno ci vorrà ancora un anno, spiega Roberto Co, che conclude: finora sono arrivati soltanto i soldi dell'assicurazione, null'altro. E il bando ministeriale rimborsa soltanto le attrezzature, non il prodotto perso. Per Lavagna non è un grande aiuto, dato che su 2,8 milioni di danno soltanto 300.000 euro riguardano le strutture. Le domande per accedere ai fondi possono essere inviate entro le ore 13 del 30 giugno 2019. I bandi con tutte le informazioni di dettaglio sono disponibili sul sito della Regione. Ora parliamo invece di allevamento. Nel contesto delle attività produttive del territorio, segnali di rilancio arrivano dalla Fontanabuona, dove persistono forme di allevamento e di imprenditorialità a livello locale. Da 8 anni a Bassi di Tribogna è stato attivato un impianto di macellazione rivolto principalmente ai produttori della zona. L'obiettivo è quello di valorizzare prodotti locali e razze autoctone come la mucca cabanina. In un contesto economico in continua mutazione, in Fontanabuona fioriscono piccole forme di imprenditorialità per favorire il permanere degli abitanti sul territorio e valorizzare i prodotti che lo stesso offre. Con questo intento, nel 2011, nella frazione di Bassi di Tribogna è stato realizzato un nuovo mattatoio che presta servizio di macellazione per gli allevatori di tutta la valle. In questo impianto viene effettuata la macellazione di tutti i capi, bovini, suini, e facciamo tutta la lavorazione. Poi in seguito alla macellazione
lavorazione, c'è il sezionamento, tutto il confezionamento, fino ad arrivare anche alla produzione dei salumi che facciamo sempre all'interno nel reparto, diciamo, di salumeria. Il servizio si rivolge in modo particolare ai macellai della zona, agriturismi, chi detiene capi bovini per uso familiare e anche allevatori a chilometro zero per la trasformazione dei loro prodotti. Oltre a dare un servizio sul territorio dove andiamo a macellare i capi, diciamo, di allevatori della zona, e diamo anche, diciamo, una collaborazione nel, come dire, di lavorare insieme con questi pochi allevatori. Faccio un esempio, gli allevatori di razza cabanina, dove noi abbiamo riconosciuto un prezzo di filiera, dove ritiriamo i capi e poi facciamo la commercializzazione di questa razza particolare perché è autoctona e che viene proprio dal nostro territorio. L'attività svolta all'interno del mattatoio si propone di fare da collettore per la vallata, seguendo la filiera dal produttore al consumatore. Una peculiarità riguarda la macellazione della selvaggina, per la quale l'impianto di Tribogna è uno dei pochi centri sul territorio ligure. Ci consente di lavorare questi capi, che sono i cacciatori che ce li portano, e poi fare la distribuzione sia al ristoratore o anche al singolo, diciamo, cliente privato che viene in macelleria. È proprio un prodotto della Val Fontana Buona, derivante dall'allevamento della Val Fontana Buona, sarà al centro della ricetta che verrà proposta questa sera nell'ambito della trasmissione Un posto a tavola, trasmissione realizzata da TVL Pistoia, dove sarà ospite Barbara Ferrera, una cuoca che proviene da Lumarzo e che proporrà la ricetta delle tomaselle liguri. Si tratta di una antica ricetta della cucina povera, tradizionale della Liguria, a base di carne. Si tratta di involtini, appunto, che utilizzeranno come piatto forte la carne di vitello, che sarà poi confezionata e cucinata. Un posto a tavola va in onda questa sera a partire dalle 21:10 su Telepace 1 al canale 15. Ora il meteo, il centro meteo ARPA ha emesso l'avviso di vento di burrasca forte relativo alla giornata di domani, domenica 12 maggio. Dalla tarda mattinata di oggi sulla Liguria avremo un aumento dell'instabilità con possibili rovesci e temporali e una bassa probabilità di temporali forti inizialmente a ponente, poi in spostamento verso la zona centrale, quindi il levante della regione. Non si escludono locali grandinati in corrispondenza dei fenomeni più intensi. Le precipitazioni andranno progressivamente esaurendosi e nelle prime ore della notte avremo ancora residui rovesci o temporali sul levante. Nella serata di oggi intanto inizieranno a rinforzare i venti da nord che domani tenderanno progressivamente a diventare di burrasca o burrasca forte, anche se non con temporanee pause, con raffiche sino ai 100 km/h inizialmente sul centro levante, ma in successiva estensione a tutta la regione. Anche nella mattinata di lunedì 13 maggio sono previsti venti forti di burrasca da nord o nord-est, con locali raffiche sino a 80-90 km/h, attenuazione dei fenomeni da metà giornata. È stato firmato l'atto di assegnazione della nuova sede dell'Associazione Volontaria Antincendi Boschivi Gruppo Lupo a Santa Margherita Ligure. I locali vengono affidati in comodato gratuito per la durata di 9 anni. L'assegnazione coincide con il 30° anniversario di attività del gruppo impegnato nella prevenzione degli incendi boschivi e in interventi di protezione civile, che sino ad oggi non aveva mai potuto usufruire di una sede adeguata. Disagi in vista per la viabilità nel Tigullio da lunedì e per 4 settimane, infatti l'Aurelia tra Chiavari e Zoagli rimarrà chiusa di notte. ANAS realizzerà infatti gli ultimi lavori di posa delle condotte fognarie. Lunedì e martedì invece sarà attivato un senso unico alternato in via San Michele di Pagana a Rapallo. Sentiamo. La riapertura è prevista per sabato 8 giugno. Da lunedì 13 maggio e sino ad allora l'Aurelia tra Chiavari e Zoagli rimarrà chiusa di notte. 4 settimane di possibili disagi per i collegamenti tra i due comuni. La strada sarà chiusa dalle 22 di ogni sera fino alle 6:30 della mattina successiva. Questo per permettere ad ANAS di realizzare i lavori di posa delle condotte per il pompaggio delle acque di fognatura da Zoagli al depuratore di Chiavari, nel tratto compreso tra i chilometri 487 e 488, dove sono ricomprese le gallerie. Durante il giorno, dalle 6:30 alle 22, sarà in vigore il senso unico alternato, gestito da semafori o movieri. Per mitigare i problemi al traffico, la chiusura dell'Aurelia sarà sospesa anche nelle notti tra la domenica e il lunedì, durante le quali la circolazione rimarrà a senso unico alternato. Le limitazioni necessarie all'attivazione degli interventi sono state decise da ANAS e condivise con la Prefettura, le forze dell'ordine e gli enti locali.
Per raggiungere le due località la notte sarà necessario utilizzare l'autostrada. Un sacrificio lungo 4 settimane, ma è anche il passaggio conclusivo dei lavori alle condutture, che durano ormai da più di un anno e riguardanti anche la messa in sicurezza dell'arteria stradale. Un anno di interventi, di semafori e di rallentamenti che a giugno dovrebbe vedere la fine. Inoltre, a proposito di disagi alla circolazione veicolare, da lunedì sarà attivato il semaforo in via San Michele di Pagana all'altezza della spiaggia degli Archi. L'area di cantiere occuperà la carreggiata lato mare, rendendo necessario il transito dei mezzi in quel tratto unicamente sulla carreggiata lato monte. L'operazione è necessaria per rimuovere il grosso pino marittimo caduto durante la mareggiata del 29 e 30 ottobre scorsi. La strada sarà aperta a senso unico alternato, regolato da semaforo, lunedì 13 e martedì 14 maggio dalle 9 alle 12 e dalle 13 alle 17. Sono iniziate questa mattina al villaggio del ragazzo di San Salvatore di Cogorno le selezioni per l'esame di ammissione per diventare autisti dell'azienda di trasporto pubblico ATP. Sono 380 i candidati che saranno sottoposti a test attitudinali, oltre 150 quelli che potranno affrontare successivamente l'esame di pratica e poter essere inseriti nella graduatoria finale per entrare in organico. L'azienda torna così ad assumere a distanza di 3 anni. Oggi ATP conta 435 dipendenti, 330 dei quali autisti di autobus. Ha 265 mezzi che circolano su 3 province, Genova, La Spezia e Savona, che percorrono ogni anno complessivamente 9 milioni di chilometri. Giunge a compimento il rito di preparazione alla festa di Maria Addolorata nella zona pastorale di San Salvatore di Cogorno. Oggi pomeriggio alle 18 in Piazza Dante si svolgerà la cerimonia di offerta dei fiori a Maria da parte dei bambini della comunità dei figli. Seguirà la processione verso la Basilica dei Fieschi. Domani, giorno della festa, alle 18 nella Basilica sarà celebrata la Santa Messa, durante la quale sarà amministrato il sacramento della Cresima ai ragazzi della zona pastorale. Domani inoltre dalle 10 alle 12 e dalle 15 alle 17 saranno esposte le sacre icone scritte da Mariella Garofano dell'Associazione Iconografia Cristiana San Francesco Saverio di Genova Quinto. Su Aulularia, nell'adattamento originale di Plauto e Re Ugola, adattato da Rino Giannini, 2 spettacoli che gli studenti del Liceo Marconi del Pino di Chiavari porteranno in scena martedì e mercoledì sera, rispettivamente all'Auditorium San Francesco di Chiavari e al Teatro Ariston di Sestri Levante. L'obiettivo è quello di raccogliere fondi per l'Anfas di Chiavari, un progetto sostenuto dal Rotary Club. Siamo andati alle prove. Io sono l'uomo di cui ti sei innamorata 30 anni or sono. Siamo qui nella sede del Liceo Marconi del Pino, che in realtà oggi è un set cinematografico, un palcoscenico teatrale per le prove di uno spettacolo gestito dai ragazzi per degli altri ragazzi. Non è un momento, un diversivo, ma è un progetto comunque didattico, al di là delle valenze sociali, in cui credete molto. Allora, fare teatro vuol dire fare scuola oggi. È una delle modalità vincenti attraverso la quale i ragazzi possono accostare la cultura, in questo caso squisitamente la cultura classica, possono apprezzarne la modernità, l'attualità, possono assolutamente scoprire le proprie attitudini, le potenzialità, si creano relazioni umane importantissime oggi in un mondo giovanile dove lo straniamento, l'emarginazione, la solitudine che è affidata spesso al digitale fa sì che queste relazioni siano venute meno, siano ridotte all'osso. Il primo è Re Ugola, che è una ripresa di Ubu di Jarry, per cui rivisto e rivisitato, però questo non si può dire nulla perché bisogna venirlo a vedere. Comunque sia la storia di uno scalcinato che vuole conquistare un potere, lo conquista e poi lo perde, per cui un po' anche una metafora dei tempi d'oggi. Il secondo è dall'Aulularia di Plauto, dunque una ripresa di questa storia di questo avaro, storia che per noi genovesi è abbastanza vicina, mettendo insieme anche Goldoni, un po' di Pigna Secca, Pigna Verde di Govi, per cui c'è un po' tutto insieme, ogni spettacolo con la musica dal vivo, fatta sempre dai ragazzi, per cui insomma venite numerosissimi, altrimenti disastri. Per cui veniamo, per la parte di scherzi, è uno scopo benefico, per cui l'importante è venire e sostenere questa causa che da 10 anni va avanti, per cui è anche una cosa utile per la città. No? Però non finisce qui, perché poi questi 2 spettacoli voi li esporterete all'estero, cioè fuori i confini chiavaresi, in 2 importanti festival. Molto lontani i confini chiavaresi, perché uno, l'Aulularia, andrà a Tindari, per la prima volta siamo a Tindari vicino a Messina, mentre l'altro, Re Ugola, andrà a Palinuro vicino a Salerno.
Oggi pomeriggio alle 16 si svolgerà a Cicagna la cerimonia di inaugurazione di una nuova area polivalente per lo sport ed il tempo libero. È stato riqualificato il Parco Cavagnari, ricavando una nuova area giochi attrezzata per bambini. Inoltre si è ultimato il restauro del centro sportivo, che diventerà anche centro federale del tennis. Stiamo vedendo alcune fotografie. Gli sport praticabili sono tennis, volley e calcio. La gestione degli impianti è affidata alla società polisportiva Cicagna. Al termine della cerimonia ci sarà anche un piccolo rinfresco al Circolo Bar. Ora diamo uno sguardo ad un approfondimento che arriva dall'estero. Andiamo sul sito di Radio Vaticana, in cui si parla del Sinodo per l'Amazzonia. A parlare è il cardinale Humes. Dal Sinodo, nuove vie per salvare l'Amazzonia per il porporato brasiliano. Il Sinodo sarà un evento storico per salvare non solo la popolazione amazzonica, ma l'intero pianeta. Nel prossimo Consiglio presinodale in Vaticano, la relazione dell'Instrumentum Laboris, c'è necessità di creare nuovi cammini affinché nella regione sia possibile realizzare la missione della Chiesa. Il cardinale Humes sarà relatore del prossimo Sinodo dell'Amazzonia, sarà in Vaticano la prossima settimana per partecipare al Consiglio presinodale. Il porporato ha partecipato all'assemblea plenaria dei vescovi brasiliani. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani in edicola quest'oggi, poi ci ritroviamo con tutti gli aggiornamenti e lo sport. Chi non bussa più è il titolo in primo piano su Avvenire. La Mare Ionio sbarca i migranti e viene sequestrata. Naufragio al largo della Tunisia, 70 le vittime, al sicuro in Italia 134 persone. Intanto Salvini pensa ad un decreto per avere più poteri sul mare, multe dice a chi aiuta, e il Movimento 5 Stelle contesta la linea dura della Lega. Più sotto le tensioni nel governo, cannabis, prostituzione ed eutanasia agitano il dibattito. Conte, sono io il premier, partiti divisi sui temi etici. All'interno del quotidiano cattolico l'approfondimento sulla solidarietà nel mirino. Basta con la società dell'odio, la vera sfida è la trasparenza. A dirlo è Ernesto Olivero, fondatore dell'Arsenale della Pace di Torino. Adesso la prima pagina del secolo XIX, ancora la politica migratoria, Salvini offensiva sui migranti, multe a chi li recupera in mare. Poi più sotto la risposta del premier a Guaidó in Venezuela, alla lettera che appunto Guaidó aveva inviato al premier italiano per avere maggiore attenzione sulla situazione venezuelana. Poi la fotonotizia, ecco perché il calcio inglese domina in Europa, 4 squadre su 4 nelle finali continentali. Eriksson e Zenga spiegano come sia stato possibile. La prima pagina del Levante, il processo Conti di Lavagna, giunta Sanguinetti studiata ad arte per favorire gli affari degli amici. Il PM antimafia Alberto Lari ha proseguito la requisitoria analizzando i rapporti tra Nucera, Mondello e Sanguinetti. Più sotto l'udienza, mercoledì le conclusioni, poi la parola alle difese. All'interno del giornale la cronaca a Chiavari, furti sul litorale nei negozi, presi 2 complici, 2 uomini sono stati denunciati per il raid agli stabilimenti, in tutto hanno depredato 16 esercizi commerciali. A Cicagna litigano per il confine armati di Roncola, indagano i carabinieri di Chiavari. A Santa Margherita Ligure ambulanti abusivi, 35.000 euro di multe. Oggi in edicola insieme al secolo XIX c'è uno speciale dedicato alla Virtus Entella. Il presidente Gozzi si gode la Serie B, è stata un'impresa da uomini veri, dice: oggi più che mai penso che l'Entella possa diventare un caso da studiare per il modo di fare calcio. E ora andiamo in redazione per gli ultimi aggiornamenti, la linea ad Emanuela Castello. Grazie Cristina. La cronaca: la Polizia di Stato ha arrestato una banda di malviventi di origine straniera specializzata in furti in abitazione. Il gruppo ha messo a segno diversi colpi fra la Liguria e la Toscana utilizzando una tecnica piuttosto nota, ossia l'utilizzo del cosiddetto grimaldello bulgaro, uno strumento utilizzato per violare le serrature delle porte blindate. Le indagini sono state condotte dalla squadra mobile di Genova e di Pisa e hanno preso avvio nel momento in cui, alla fine della scorsa estate, gli investigatori genovesi avevano notato un'impennata nel numero di furti in abitazione commessi nella zona di Corso Europa. La svolta si è avuta grazie alla segnalazione di un abitante della zona che aveva notato l'insolita presenza di alcune persone all'interno dello stabile in cui vive in orario notturno. Di cui sono poi proseguite le indagini, che sono state coordinate dalla Procura di Genova e hanno permesso di ricostruire 18 furti commessi a Pisa, Livorno e a Genova
da parte di un gruppo che aveva la sua sede proprio a Pisa. Questa mattina sono state effettuate numerose perquisizioni, 5 le persone che sono state tratte in arresto. Proseguiranno però le indagini nei confronti degli altri componenti del gruppo e per ricostruire eventuali altri episodi commessi dalla banda. È tutto, linea allo studio. Bene, grazie. Ora parliamo di un'iniziativa di solidarietà che coincide con la festa della mamma. L'AIRC, l'Associazione Italiana Ricerca sul Cancro, propone la campagna L'Azalea della Ricerca. Vediamo proprio sul sito dell'AIRC, domenica 12 maggio per la festa della mamma, fai un dono speciale per dire anche tu contro il cancro io ci sono. Vediamo nel dettaglio quali sono le piazze dove si potranno trovare i volontari per l'Associazione Ricerca sul Cancro con le azalee. A Santa Margherita Ligure in piazza Martiri della Libertà, a Rapallo invece i volontari saranno presenti in piazza Cavour, a Chiavari i volontari saranno in piazza Nostra Signora dell'Orto, mentre a Sestri Levante il banchetto AIRC sarà in piazza Matteotti. Parliamo ora di sport, ricordiamo un appuntamento per questa sera allo Stadio Comunale, si disputerà la partita di Supercoppa Serie C, in campo scenderà la neopromossa in Serie B Virtus Entella con il Pordenone, l'inizio alle ore 20:30. E di calcio si è parlato anche ieri in un incontro aperto al pubblico, il calcio è cambiato come il modo in cui si gioca, la tecnologia ha rivoluzionato il mercato come è accaduto in qualunque altro ambito di lavoro. Ma quali sono le potenzialità e i limiti di questa innovazione? Se ne è parlato nella sede di YLab a Chiavari con alcuni autorevoli interlocutori. Tutto cambia con l'innovazione tecnologica. Sì, la tecnologia fortunatamente non smette mai di andare avanti. Noi siamo un'azienda che abbiamo iniziato con i DVD, poi abbiamo fatto l'iPad, la soluzione per l'iPad, poi abbiamo fatto quella digitale, eccetera. Oggi dei video in particolare, oggi stiamo vedendo tantissimo come la nuova frontiera del calcio è il dato e in effetti oggi con la statistica si iniziano a misurare molto bene le performance, si può dire quali sono i mister nel mondo in 100 paesi che stanno giocando più simili a Gasperini. E magari anziché prendere uno dei soliti mister vai in Colombia a prendere questo qua. Ecco, questa è la tecnologia di oggi. Rimarrà sempre comunque importante l'aspetto umano, no? No, totalmente, la tecnologia è un supporto, è uno strumento, un aiuto, è un filtro, eccetera. Poi alla fine è un po' come nel lavoro, oggi si può pensare di lavorare senza l'email? No, si può pensare di lavorare senza il telefonino? Qualsiasi, no? Ok, è uguale, nel calcio la tecnologia è prima zero, oggi è parte del lavoro, di come le società impostano il lavoro. L'Entella, Y-Scout, Y-Lab rappresentano un'eccellenza, mi capita di girare tanto in tante città importanti, insomma, ma una concentrazione di eccellenze insomma, di questo tipo in una città relativamente piccola è davvero straordinaria, insomma, e credo che debba essere un vanto per tutta la comunità. D'altronde la tecnologia ormai rende tutto il mondo più piccolo, perciò alla fine una cosa buona, bella, efficiente non è importante da dove viene. Infatti diciamo che se la modernità ci ha dato dei vantaggi, questo è uno di quelli, cioè il fatto di poter far crescere delle cose importanti in qualsiasi luogo, far crescere delle strutture, delle aziende in qualsiasi luogo, perché poi diciamo, i media, internet, il web permettono di raggiungere da quel luogo tutto il mondo in maniera istantanea. Anche dall'incontro di questa sera si intende sempre di più che i social sono una presenza. Proprio per l'importanza che hanno ci sarebbe bisogno di una maggiore regolamentazione, non chiaramente per soffocare le voci di libertà, ma per impedire che attraverso questi mezzi poi si sviluppino trame illecite di qualsiasi tipo che poi vanno a danneggiare l'economia positiva o la politica positiva.
Andiamo a dare uno sguardo anche al nostro sito internet teleradiopace.com, dove troviamo una notizia relativa ad un contributo della Regione per l'apertura estiva degli asili nido. Regione Liguria ha stanziato 600.000 euro per l'apertura degli asili nido nei mesi di luglio e agosto. Per la prima volta queste risorse saranno destinate anche ai servizi educativi domiciliari, ai centri bambini e bambine, alle sezioni primavera sia pubbliche che paritarie. La scelta della Giunta regionale risponde alle richieste avanzate dai comuni e punta ad ampliare l'offerta dei servizi per la prima infanzia. I fondi saranno distribuiti ai comuni capofila dei distretti sociosanitari, che dovranno poi suddividerli tra gli enti aderenti. Con questa notizia si conclude il nostro telegiornale. L'appuntamento questa sera alle 19:15 con Tigullio Oggi. Grazie a tutti dell'attenzione e buon proseguimento di giornata.